Bene ragazzi, qui Giovanni oggi andiamo avanti con Alice Madness, quindi premiamo Start e qua dobbiamo premere un'altra volta Start. Continua partita. Rompi i contenitori per scovare le rose, la salute o i denti per potenziare le armi. La modalità isteria è la migliore possibilità di sopravvivenza in caso di isteria non resistente. Eravamo arrivati dove lei aveva visto il ricordo dei suoi genitori. E poi mi sembra che avevamo incontrato il cappellaio. Ah, dobbiamo premere la modalità isteria. Oh cavolo, siamo diventati di nuovo isterici. Ora dobbiamo un'altra volta incontrare il cappellaio. Ok, 1, 2, 3, via. Siamo arrivati dal cappellaio. Vediamo se ci fa salutare questa parte perché l'abbiamo già vista. Sveglia! Brutto sogno! No! Brutto sogno! La testa del cappellaio. Cappellaio, ricordo di averti lasciato in pessime condizioni, ma non a pezzi. Cos'è successo qui? Hai perso i capelli e ti mancano alcune parti. Mancano davvero, però per come stanno le cose ci vado a malapena. Quel che è successo dovresti saperlo meglio di me. Il posto è suo, dopotutto io conosco il mio posto. Quando mai hai conosciuto o hai saputo stare al tuo posto? Ora che succede? Quello succede qui. Torno e su e giù nelle mie orecchie, tra i miei occhi e per le mie narici, giù nella gola e nelle mie budelle. Mio padre era un appassionato di Aspettate che alzo A me non piace. il volume. Questo non ti piacerà. Non è come quando Falsa Tartaruga era capo delle ferrovie dello specchio. Questa linea è un dannato Ce la fa caos. saltare. La puzza è atroce, la luce accecante. No. Il rumore No, infernale. basta, cappellaio. Ho capito. Un pessimo treno. Il mondo è sottosopra. I pazienti dirigono il manicomio senza attesa. E peggio ancora, sono a corto di te. Tragico. Se io aiuto te, tu aiuterai me. Croce sul cuore, se ne avessi uno. Trova i miei arti e gettali nello scivolo. Le macchine faranno il resto. Vai ora, che brava ragazza. Esci dal quadrante dell'orologio. Ok. Noi l'altra volta avevamo stoppato qua. Ok, allora saliamo qua sopra e poi ci dobbiamo mettere il coniglio. Non è esploso. Ora sì. Cerca e spara a leve nella giusta direzione. Vabbè, non gli ho visto niente. Pasole, rigurgiti. Assemblaggio, distruggo, sollevamenti e pressioni. Ah, un ombrello. Prendiamo. Ah, l'ombrello è per Una giusta causa per cui lottare. rovina minacciosa. Oh cavolo! Ah! Spara.
Spara, idiota. Idiota. Oh, forza, dai. Oh, ancora. Devi sparare. Ok. Sì, ce l'abbiamo fatta. Aia. Aia. L'abbiamo ucciso. Ah, ecco il porco, l'abbiamo trovato. Eccolo qua. Lo sapevo. Ah, un ricordo. Dobbiamo decidere quale strada prendere. Allora, prima prendo il ricordo. Ormai sono passati anni, Alice, basta essere infantile. Prima prendiamo il ricordo e poi andiamo da puzzle e riconcili. Madonna, che paura, se uno sta là io svengo. Dove riescono le vie le mammole, c'è dell'altro davvero. Libero di vivere e lavorare. Un cattivo operaio è un operaio morto e viceversa. I passi verso la chiarezza illuminano il cammino. Ma sta zitto, gatto. La paga per i buoni operai vada indefinitamente. Cancellata. Un buon operaio è un operaio libero di vivere e la paga per i cattivi operai cancellata. Un buon operaio è un operaio vivo. È un operaio morto e viceversa. Non siate Andiamo di qua. Ecco, ci hanno chiuso la porta.